Domenica 6 giugno si è svolta la festa Green Love, Amore del Verde, all'insegna dello sviluppo sostenibile, tenutasi al Parco delle Energie Rinnovabili Fenice, sull'isola di Terra Negra, giunta alla sua terza edizione. Il gesto simbolico per l'inizio della festa è stata la pulizia degli argini e il recupero di una lavatrice dal canale Roncaiette. Qui vengono tutti i reflui dell'Arcella che dopo passano direttamente al canale scaricatore, attraverso il Bacchiglione vanno direttamente a sottomarina, perché non entrano in depuratore. Il recupero si è svolto con la collaborazione della Protezione Civile, gli Scout di Padova 2 e con il significativo aiuto del vice sindaco Ivo Rossi, accompagnato dal direttore organizzativo Andrea Spataros. Vice sindaco Ivo Rossi. Abbiamo visto purtroppo il degrado che c'è in questo canale, un impegno per il futuro, per renderlo migliore? Allora, sono due tipi di degrado, uno è quello che creano gli uomini, abbiamo visto le lavatrici che vengono gettate ed evidentemente non sono finite là da sole. Dall'altra abbiamo la situazione del corso d'acqua che oggi raccoglie ancora scarichi fognari, in particolare della zona nord. C'è un programma di interventi, di intercettamento di tutte le fognature e ci vorranno ancora alcuni anni, ma l'obiettivo è di trasformare i Roncaieti in un corso d'acqua esattamente come il San Gregorio che è qui vicino, lo scaricatore, e questo, una volta liberato dall'collettamento fognario, diventerà una delle oasi ambientali più importanti della città. Di fatto già adesso l'isola di Terra Negra, che si è preservata, ha via via recuperato una dimensione, diciamo, ecologica, anche è diventato un habitat in cui si riproducono e si ricreano rapporti tra la natura e gli animali che non ha assolutamente precedenti. Per questo va conservata e il nostro impegno è di continuare in questa azione, e devo dire meritoria da parte del gruppo La Fenice, perché stanno facendo un lavoro di presidio, ma soprattutto, come dire, conquistano gli spazi, e è una conquista che libera dalla cementificazione.